quanta ce n'è? ne ha fatta? guarda che bianca che è! mamma mia! prime luci qua in alto di bianca a far paura! tornate alla regina ragazzi al suo cospetto di nuovo innevata riparte ragazzi ricci che non sono neanche ancora diventati arancioni è già una neve incredibile chi l'avrebbe mai detto ragazzi partire dalla diga con le pelli già senza fare un metro a piedi 6 ottobre impressionante che bello rivedere di nuovo queste immagini ragazzi un po di sole c'è ancora a ottobre ragazzi in marmonale tutto bello bianco la guido guardano gatto le nevi guido si torna a vedere elementi invernali speriamo che diventi sommerso come l'anno scorso novembre ti ricordi? non vedevi più? qualità eccesso ragazzi qua una fiata una qua quanta ce n'è? ne ha fatta? siamo passati da ripeto strizzare le mutande in bici dal caldo a un paesaggio completamente invernale qua prendo traccia ragazzi 6 ottobre ora non credere guarda quante ne ha fatte e temperatura ideale cioè non è nel caldo della primavera nel freddo boia di dicembre io sono il maglietto però si sta alla grande ci arrivando punta rocca qua tornati in inverno ragazzi vento freddo quasi tutto bianco come piace a noi marmonate ragazzi 6 ottobre vidia prima di stagione la tua parte di stagione Sì, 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 sì Prima Lidia di stagione, oh Mamma mia, oh Guarda le nostre tracce, oh, guarda che belle Croci di tracce, qua nella fresca, nella polvere Qua pronti per la seconda pellata Secondo giro, ragazzi, finché il tempo tiene Noi, noi rispondiamo e non vogliamo Tempo stupendo, neve Neanche parlare della neve Ottima Punta Rocca Secondo giro Passi pieno su alla grande Con sto fresco Secondo giro, marmonada, 6 ottobre, ragazzi La rinomia è la magia La rinomia è la magia La rinomia è la magia La rinomia è la potenza di creazione Spruzzala Metto il massimo, eh Tritare polvere in quota Poi scendere che cominciano i colori dell'autunno Incredibile La rinomia è la potenza di creazione La rinomia è la potenza di creazione